...una giocarellona, farfalla sperimentosa, no questa è il pallaccio di fascia, ma che bella questa! ... ... E' un po' di più. Guarda il pantalino, questo qua con il musucco, questo è il bellino qua. No, è tutto... No. Il pesce farfalla, il pesce trombetta, il pesce mandarino deve essere... Eccolo qua. Ah, bello! Eccolo qua. Eccolo qua. Eccolo qua. Eccolo qua. Eccolo qua. Eccolo qua.